VAMOS VAMOS, bebbissimo però non te ne indico Pepe Uuuuh nooo guarda che zal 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 Ma guarda che bella Pepe, ti piace? Spettacolare! Ti vuoi dare un bacino? Come on! Vediamo se afforrere il Muzzuguri! La nostra vasca del vivo di oggi! Come on baby! Fish on! Fish on! Ahi grazie! Ciao a tutti! Oh my God! Vai con un palo per uno! Sempre in tensione! Sempre! Grande! Bellissimo! Bellissimo questo attirante! Oh my God! Oh! Piano piano! Con calma! Quando lo hai la seconda! Finca noi! Quante rosse! Finca carrucci grandezza! Vero? Vai, vai! Non lo vedi? Vai, vai! Piano piano Gregory! Non lo forzare troppo! Non lo forzare troppo! Non lo forzare troppo! Non lo forzare troppo! Sei un grande! Vai! Grande feste! Vai! Piano piano! Vai! Ho messo Paolo! Sempre in tensione! Gregory pompa! Dai! Sì! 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 Mi sta andando! Vai! Mamma mia! Mamma mia! Vai! Cos'è secondo te Pepe? Sì! Sì! Un po' di sì! Un po' di sì! Un po' di sì! Come on! Tante! Stancante! Stancante, vero? No! No! Mi devo stancare! No tu! Andai! Oh! Lascialo stare! Oh! Shoot! Awesome! Sempre in tensione! Con la canna piano piano! Con la canna piano piano! Esatto! Con la canna piano piano! Vai! Dai! Che stai dicendo? Gregory, what the f... Oh my god Oh my gosh, cosa hai preso Gregory? Mamma mia, ma sei un dinosauro! Ma che cazzo è questa cosa? Sei un dinosauro! Madonna mia! Vieni, vieni, vieni! Yeah! Vediamoci di qua! Aspetta, aspetta, ora ve le faccio io! Ok! Grande! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Sta faccio io! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Grazie a tutti.